La specialità di Venezia e delle isole della sua laguna è ora riconosciuta e tutelata dalla Costituzione italiana. Con la quarta e ultima votazione favorevole alla Camera dei Deputati, secondo l'iter previsto per le leggi costituzionali, la riforma dell'articolo 119 entrerà definitivamente in vigore tra 3 mesi con la seguente previsione. La Repubblica riconosce le peculiarità delle isole e promuove le misure necessarie a rimuovere gli svantaggi derivanti dall'insularità. Le conseguenze di questa frase sono a 360 gradi perché significa che d'ora in poi verranno sanate il più possibile tutte le penalizzazioni che possono verificarsi quando si vive e si lavora in un'isola. Potremmo avere delle norme ad hoc per l'isola di Venezia e per le isole minori a livello nazionale che consentono per esempio le deroghe sul numero delle classi per le scuole, delle deroghe per esempio per i trasporti, dei finanziamenti ad hoc dall'Europa e anche dallo Stato per i trasporti, per la sanità, ma anche per esempio gli aiuti e incentivazioni che sono state date alle aziende veneziane e anche del Polesine in questo caso. Sono aiuti che possono uscire, diciamo, dalle discriminanti europee che bloccano questi aiuti in quanto anticoncorrenza, insomma un ventaglio di possibilità normative di finanziamento straordinarie. Partita da un'iniziativa popolare, la legge si è estesa durante il suo percorso dalle due maggiori isole italiane, Sardegna e Sicilia, anche a quelle più piccole. Il senatore Ferrazzi era già stato tra i promotori di un'altra modifica costituzionale portata a termine nel corso di questa legislatura, introducendo la tutela dell'ambiente e delle future generazioni nei principi fondamentali della Costituzione. Ora una nuova riforma che coinvolge direttamente Venezia e le sue isole. Non è una legge speciale su Venezia, addirittura qualcosa di più, è una legge costituzionale che riconosce la peculiarità, che riconosce che il fatto che vivere nelle isole, tra cui Venezia, vuol dire vivere in una condizione di fatica, di disagio, di aggiunta di costi per la mobilità, per i trasporti, per le scuole, per la sanità, per il lavoro. E dunque la Repubblica, attraverso questa riforma della Costituzione che abbiamo voluto, riconosce questo e interviene a livello normativo e finanziario per far superare questa difficoltà e promuovere le comunità locali.